Ah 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 La seconda puntata della settima stagione del Trono del Muori inizia Subito casi Oh ennamo no Quelli belli e quelli brutti Lascia perde Neca tombe Quello è figo A morte incombe Coi Libri ormai In centro un cazzo Popo un cazzo Stanni seppivo Ma io lo ammazzo Perché Ciccio Marti Nè stronso Porco Giuda Scrivi i libri Porco Giuda Finito di ferirti le corde vocali Siamo accolti da un primo piano del portone di Roccia del Drago Con le sculture dei Draghi Con evidenti problemi di Tartaro Si parla della nascita della Galesbrinks Quando nascesti Tutti i cani si misero a ululare Questa frase getta preoccupazione nella folla Perché stavo sul cazzo ai cani? Presagione sugli Stark? Daenerys è già stancata dell'arredamento vintage 5000 avanti roll tutte rocce ma che cos'è E vuole seguire il piano Il piano è semplice Damo fuoco Tyrion sente la puzza di bruciato No panintendent E cerca di raffreddare i bollenti spiriti Basta battute sul fuoco porco zio Ma Daenerys c'è una faccetta strana Come per dire Oggi mi sono rotta le uova Varys amico mio Quanto ci hai messo a passare da mio padre a Robert eh? Meno tempo di fa tutti quei giri flash e nase stastagione? Tu padre era scemo Ma pure Viserys? Chi? La madre delle viverne Perché so viverne Hanno le zampe anteriori attaccate alle ali E non quattro zampe più ali come i draghi veri Stacce Sta ancora un pochino a rosicare per quel lieve equivoco di tante serie fa Dove il mercante di vino ha cercato di farla secca Chi è stato a mandarlo? Ehm Robert E poi Varys tira fuori le palle Oddio scusa E racconta che lui difende il popolo Hai capito? Frega un cazzo del re Il popolo Una mattina Mi son svegliato Le palle ciao palle ciao palle ciao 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 E' come un novello a Sketchum Dichiara Calais Brinks Daenerys se la beve Ma te do fuoco occhio Sta in campana E poi sbam La donna rossa Più invecchia più bella questa Ma come cazzo E' possibile Eppure lei la butta sul popolo Perché ha visto il minutaggio precedente E ha capito che funziona In più suonite dal magico legame della piromania E' subito amore Aaaaa Veniamo a scoprire che la famosa profezia Che quelli che hanno letto i libri conoscono gli altri nomi di spiace Quella che dice che il sole verrà resuscitato Non ho capito Dal principe che fu promesso E' neutra Roberts E può essere sia al maschile che al femminile Quanto erano all'avanguardia migliaia di anni fa eh Le profezie parità dei sessi E le profezie con le quote rosa Zacchete Dopo sette stagioni Ecco spuntare finalmente il nome fatidico Joni inserire cognome E io l'ho sempre detto Che sarebbe stato Tyrion a rompe il cazzo con Jonerys Perché sin dalla prima serie amicissimo col bastardo E' l'amico che li farà conoscere il classico amico Tu lo conosci Jon? Porco zio Tyrion se finisce con Jonerys ti venga a cercare Morale della favola lo convocano Ditegli che suzia No cioè La sua regina No cioè La sua Calais Brinks Lo convoca Perché deve abbozzare Prima ci si ramo lei Tutti a convocare Jon Snow per dirgli Merda In ginocchio Abbozza D'altro cato stava sempre in ginocchio pure con gli grit Oh oh l'hai capito? Stava in ginocchio con gli grit Perché Scusate Il messaggio è già arrivato Perché quando gli apare gli sceneggiatori sono velocissimi Eppure Sansa ci mette una buona parola su Tyrion Anche se non si fida Improvvisamente i due neuroni di Cerci Pollino si connettono E ha l'ideona della vita Oddio raga Oddio Gli estranei Il fuoco I draghi Estrani Draghi fuoco Estrani fuoco draghi Ma tra ragazzi E' mo' svortato Ma Jon è dubbioso Come si dice Mi ammazzi una volta Disonora a te Mi ammazzi due volte Disonora a me Mi pare fosse così A sud C'è Sira Lanningchest La vera regina Non voglio sentire un cazzo Ha richiamato quei quattro gatti Che gli sono rimasti Per tenesseli stretti E fa un riassunto di Daenerys Che ragazzi miei Ha senso E' così Dici di no? Senti I due draghi faranno le cose brutte brutte a voi Alle vostre famiglie Dimmete no Mo' dimmete no A crocefissi i nobili Cioè rendite conto I nobili No i voraci Quelli con un sceto sociale I nobili Gli ha fatti pure mangiare Dagli fuoco dai draghi Lascia perde Dimmi se è falso I nobili infatti Ce stanno E accettano Tra cui il padre di Sam Te lo ricordi il padre di Sam? Che però è dubbioso Pure lui come John Dieci minuti fa E chiede E come li fermiamo Questi draghi viverne? A questo punto Interviare qui Bourne Stiamo lavorando per voi Jamie ci mette il carico E cerca di cappottare Lord Tarrie Definitivamente Combatti con noi Ho il mio onore Ma Olen ha portato Gli immi draghi Non tratisco E non saccagno Ai matrimoni Ammicca ammicca Capisci? Capita? L'illusione? C'è pure la gente Senza il pene Allora ok Alla cittadella Il nostro Tarly preferito Sta visitando Giora Insieme al maestro E gli dice Avresti dovuto tagliare il braccio E io l'avevo detto L'avevo detto io Oggi so veggente Cazzo Mi cago sotto Se esce Gioneris E chiudo la pagina Porco Giuda Me ne vado Infatti Giora Ora sembra per metà Un Ferrero Rocher E gli restano sei mesi di vita Sono proprio quelli standard Di tutte le serie tv Film Le restano sei mesi di vita Va bene Stacco su Quiburn Che porta la regina In un romantico giro Attraverso le capocce De Drago I draghi non sono invincibili E già mi cago sotto Perché ammazzate tutti Ma le bestie no Per favore Le bestie no Pure se so Sì lo so Pure se so fatte dei pixel Non esistono So fatte dei pixel Però no Per favore Cazzo Quiburn ne sa una più Del dio dei mille volti E ha preparato L'antiaerea medievale Tiè Cioè Ma di che stiamo a parlare Dopodiché Cesira Spacca la capoccia di Balor Un reperto storico millenario Ma perché Ma perché Daenerys E la Dragras Fritz League Sono in riunione Per decidere le prossime mosse Siccome quelli di Westeros Sono rassisti Dragofobi Bisognerà siedare A produrre senza I mitracchi Ma solo con Westerosi bianchissimi Gli mitracchi Devono fare quello Per cui tutti li conosciamo Rubarti dentro casa E quindi attaccheranno Grasse al granito Non fa una piega Le di Olenna E Daenerys parlano E Olenna Sì ok Un'altra battuta sul fuoco Butta benzina Sulla psicopatia Già avanzatissima Della Galesbrinks Tu sei un drago Devi far come te pare Daenerys ha una luce strana Negli occhi Non mi piace Siamo arrivati al pezzo Verme cringe ragazzi Madonna Missandei baccaia Verme grigio Sul fatto che non mi ha manco detto Ciao È solo visualizzato Bastardo E lui risponde Con un discorso Che possiamo riassumere in So figo Perché l'altri si cagavano sotto E io no Mo però sì E la bacia Ok Fermate qua Non fammi pezzi Che non è cattiveria Ma non hanno uno scopo Scopo Scusate E invece Missandei intigna Vuole proprio ferirgli I sentimenti E sbam Sinne Namono Erano tipo cento minuti Che non si vedevano È battuto ogni record D'esta serie Si spogliano Si guardano E mo E mo strategia Joe Snow Un happy ending Almeno per Missandei Siamo intanto segue come Attendente stagista schiavo Il gran maestro Luma Corno E capiamo che lui è un po' così Un po' Emon Un po' Quiburn E vuole usare le tecniche Poribitissime Per curare Giora Ma io dico Ma tanto quello deve morire Gli ha detto suicidate Perché gli ha detto Ammicca ammicca Ma a sto punto falla Che vuol dire Che è pericolosa Che intanto scrive le lettere Da un more Alla Calesbrinks Infettissime di Mormo Grigio Ma che sei scemo Io non le toccherei Mai quelle lettere Però fa come te pare Il lato Quiburn di Sam Ha preso il sopravvento Ed è convinto di riuscire A togliere tutte le praline Al cacao Dal corpo di Giora Segue scena Che schifo E Sam che parte tutto Dimitino Ma poi si incassa proprio Dai cassa Dai sto tutto Ritroviamo aria In una locanda Intenta ascoltare Tutti i nuovi pettegolezzi Della città E chi ti trova Nella locanda Frittella Che è praticamente Diventato un mini odor Frittellone nazionale Mentre aria Per mangiare un pezzo di pane Perché ha solo il pane In mano Si pulisce undici volte Ma non se ne so accorti In camera di montaggio Gua contale Ma è una cosa da matti Ma che è un disturbo Ossessivo compulsivo Poi tocca a Frittella Infatti Roto il culo Comunque Racconta ad aria Praticamente tre stagioni Jon Snow Stark Targaryen Wethers Blackfire È re Cazzo dici Per davvero Cazzo dici Te lo giuro Ok Fino alla fine si comporta la grande Dice pure alla lupetta Sei carina Ma poi gli dice una cosa Che non doveva dire Questo amore Fidate Questo amore Jon Snow intanto Nel nord Mostra ai lord Tutti i messaggini PVT ricevuti Sia quello di Sam Che lo informa Che a roccia del drago È pieno così Dossidiana Sia quello di Tyrion Che lo invita Guarda un po' Dovina dove Ebbene si A roccia del drago E lui vuole accettare Dito corto fa una faccia Tipo no porca troia Quella dei draghi Che cazzo sa Ricordavo E mo' E Sansa invece Fa una smorfia F4issima Basitissima Ho appena realizzato Una cosa importante Raga Sansa è Cat E Jon è Rob Come Cat rompeva i coglioni A Rob Così Sansa rompe i coglioni A Jon C'ha mai pensato Praticamente sono tutti Contro il re E prima che Jon Possa appendere qualcuno Per il collo Perché già gli stanno Un po' a girare palline De neve Si accorge che persino La vera regina della baracca Leanna Mormont Lo vuole al nord E qua c'è da pensarci allora Ma lui niente Avete voluto il lupo bianco? Mo' ululate Sansa continua a baccagliare Ci stai abbandonando Quando torni Eh? Eh? Grande inverno Non è un albergo The north is yours Jon Scarface Ok vai dai Se vedi il fuoco Mi raccomando Vacci contro Segui una scena Dove Jon è di fronte Alla tomba del padre Ancora Ancora cosa stare Vabbè va E viene raggiunto Da Dito Corto Che comincia a dire Di come sia lui Che Ned Amassero tantissimissimo Cat A Jon Cat stava sulle palle E appiccica Dito Corto Al muro Anche perché non vuole Diventare suo Finto cognatino Eh? Riaccende un fuoco In mezzo alla foresta Fratica Di neve Dove ha trovato la legna Vabbè E viene circondata Da 8.927.0 Settordici lupi Sorpresona delle sorpresone Ciccia fuori lei Quella che era sopravvissuta Per davvero No frittella Quella che aveva capito tutto E cioè Allontanarsi dagli Stark Il più possibile Nymeria Sbam Zaa E ok Nymeria ringhia ad aria Non si capisce il motivo Forse il motivo è la spada La posa Dicendole Vieni con me Cioè so 30 secondi Che se rivedemo Nemmeno ciao Vieni con me Già mi stai chiedi i favori Ma Nymeria vuole vivere E risponde Cor cazzo No non risponde È un lupo Vabbè Comunque ciaone Nelle navi di Yara Le serpi delle sabbie Fanno un pigiama party Mentre l'aria E la capitana Disquisiscono Su quanto sia bello Scopasse un po' tutto Thion Rick Non regge E cerca di andarsene Ma lui è il protettore di Yara Yara sta subendo un attacco Da parte di Dorn Nei paesi bassi Faccia qualcosa Siccome Rick Non interviene Ci pensa Euron A salvare l'onore Della nipote E attacca la flotta Di polipetti buoni Euron mica sta vendi fiori O a pettine bambole O a vendere bambole O a pettine fiori E a colpi di asce Gentili parole Fa sì che due serpetti Su tre Rip serpette Sarete ricordate solo Perché nella stagione 6 O l'enna va chiusa Tutte e tre Va preso per culo Euron vince tutta la pagnotta E riesce a catturare Yara Thion Da bravo fratello E fiero erede Greyjoy Se butta a mare E l'aria viene catturata Insieme all'ultima serpetta Rimasta viva Che l'attrice italiana Daie A tutto a posto Noi possiamo andare Eh no eh Perché tu sei regalo Fin Raga attaccamo qualcos'altro Che non mi è scesa la botta Manco per niente Beh vado a corre Eh eh eh